I sardi non risparmiano sul pranzo di Natale. La Confartigianato stima per la tavola delle feste una spesa di quasi 400 milioni di euro. Quasi 400 milioni di euro, tanto spenderanno i sardi, secondo le stime di Confartigianato, per mangiare e bere durante le feste natalizie. Sentiamo Graziano Pintus. Rispetto alla media degli altri mesi dell'anno, i sardi a dicembre spenderanno 60 milioni di euro in più per imbandire le tavole di Natale e Capodanno. Il calcolo arriva da Confartigianato Sardegna, che ha rielaborato dati Istat, Unioncamere e del Ministero dell'Agricoltura, stimando che nel complesso le spese alimentari per le feste ammonteranno a 378 milioni di euro e di questi 148 milioni resteranno certamente nell'isola e saranno destinati all'acquisto di prodotti da forno, salumi, formaggi, olio d'oliva, dolci, condimenti e alcolici, generi alimentari che tipicamente nell'isola arrivano in prevalenza da aziende artigiane, le quali sono quasi 3.600 con 10.500 lavoratori. Nel periodo delle feste crescono notevolmente le truffe alimentari, è l'allarme lanciato dall'associazione di categoria, che chiede più controlli e ricorda come anche i prodotti tipici, a partire da maialetto e agnello, sono oggetto di falsificazioni. I prodotti alimentari tradizionali censiti in Sardegna sono 205, ma le eccellenze di origine garantita dai marchi DOP e IGP sono solamente 8: agnello, carciofo, fiore sardo, pecorino romano, olio d'oliva, zafferano e culurgioni sdogliastra.